Musica Attenzione ancora a Vucinic che arriva all'interno dell'area Entra in aria Rigore! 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 Questa volta ce l'ha dato! Calcio di rigore! Attenti eh Vidal C'è Giannoccaro che dice a Marchetti Vai a posizionarti anche te Sta rischiando la posizione Marchetti Arte Vidal Il tiragolo! Il saluto lo sbaglia Brosit! Brosit Vidal Brosit! Brosit Vidal! Brosit Vidal! Brosit Vidal! Invece, scusami, posso avere un secondo? Invece che guardare questa roba è noiosa Che noiosa è molto divertente Ma quando dici sta roba? Ma quando dici sta roba? Ma quando dici sta roba? Vediti il cappello Truccati da Carnevale Almeno uno pensa che dici bene così Carnevale a Brosiano Si è spuccherone Un pallone regalato a Vucinic che prova il dribbling in mezzo a due Riesce proprio a stare il pallone Vidal dall'altra parte Vidal Mince il dribbling Tiro! Che sfiga! Ancora un tiro di Pirlo Murato anche questo Ma è un assedio ragazzi In spaccata Che è un ripagno Un ripagno Per Battista! Nooo! Grazie Ruiu! Grazie Ruiu! Grazie Ruiu! Grazie Ruiu! Grazie Ruiu! Grazie Ruiu! Non vinceremo mai con la Lazio! Grazie Ruiu! Ruiu sei il mio Dio! Grazie Riesiste Ruiu! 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 Grazie Ruiu! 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 Grazie a tutti.